primo ballo rubrica a cura di giuseppe scaringella direttore artistico del giardino del mago primo ballo è la canzone che parla di voi della vostra storia d'amore la vostra storia d'amore il sogno che diventa realtà un saluto speciale a tutti gli sposini e le sposine che sono pronti per coronare il sogno della loro vita solo per qualche minuto chiudete gli occhi vi trovate al giardino del mago avete appena fatto il vostro ingresso in sala siete al centro del mondo parte il vostro primo ballo e ogni cosa vedrai col tempo tutto arriverà stammi vicino di vasco rossi a volte capita che alcune coppie di sposi mi chiedono come primo ballo qualcosa di vasco rossi e lo sgomento totale mi prende quando mi dicono sceglila tu quale scegliere ce ne sono almeno 50 una più bella dell'altra il sogno che diventa realtà mentre il mondo cade a pezzi io compongo nuovi spazi e desideri appartengono anche a te che da sempre sei per me l'essenziale non accetterò un altro errore di valutazione l'amore in grado di gelarsi dietro amabili parole che ho pronunciato prima che fossero poche storie l'essenziale di marco mengoni c'è poco da dire su questa canzone ha vinto il festival di sanremo ed ha scalato le classifiche di vendita non solo italiane ma anche europee una ballata davvero romantica che potrebbe essere tranquillamente presa in considerazione per il magico momento del primo ballo una canzone per te un'emozione per tu siamo giunti ai saluti finali è stato bello suggerirvi le musiche per i due momenti importanti del vostro ricevimento nuziale ora rimango a vostra disposizione per qualsiasi informazione non esitate a contattarmi via facebook piuttosto che su twitter o via mail ci vediamo al giardino del mago per scrivere insieme la colonna sonora del vostro matrimonio ciao